è impregnato è impregnato è strano la prima fila non c'è più allora ci siamo per riapponzo come sempre io brindo un bicchiere e brindo alla medaglia di bronzo ai nostri E Ferretti Brin Hurra! Brin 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 Bermelotti Brin Skin Brin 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 Complimenti ancora! E basta dai! E non trovo anche un uomo lì di Ducca! Mamma mia! Grazie a tutti! Grazie a tutti!